a taglio 9,99 euro e poi stamattina tengo l'inferno anzi per buono il paradiso però se volete scoprirlo mi dà pressa a me voglio quel tempo non ci ferma e non ci fa paura vieni con me stamattina vieni con il burrasco e abbiamo sempre il pesce con tutta la campagna vieni partiamo sempre dalle nostre ossiche 4 euro 3,50 euro 6 euro la bevona la famosa, 6 euro la porpa lì guarda qua la roba che spettacolo un banco super stamattina facciamo vedere i miei brutti di maldi i rupini belli guarda stai con i rupini sempre la copena bellissima tantuffi pati che stai la tua 7,99 euro tutto vivo guarda tutti che spettacolo 7,99 euro bomboli 8,99 cefali belli 2 euro i carnicchi vieni 10 euro e 9 euro orate vive 3,99 euro 3 euro e 9 euro pesce spada 9,99 salmone 9,99 salmone intero 8 euro orate grandi spigono polipetti gamberetti freschi 4,99 euro facciamo tutto costo venite pure senza soltare una vidonina sparnocci belci 2 euro e 9,99 2 euro e 9,99 salmone attacchi e teniamo tutta la campagna non sono solo questo venite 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 merluzzi vieni 2 euro e 9,99 scusate striglie 2 euro e 50 bambini gamberoni pescatrici 9,99 facciamo cosci grandi 6,99 seppie 7,99 colpa rossa riesce a rupino facciamo cosciughe 7,99 euro a kg facciamo cosciughe 7,99 euro a kg scampi vivi 6,99 euro facciamo cosciughe ricciughe 10 euro e scampi non vado mamma mi vado vado vivere in sardegna pesce e bandiera vivo spigole c'è pure col acqua pure coltine non ci fermo nessuno facciamo cosciughe 12,99 euro a kg cucciuga per cacomista gramberoni work erve la domanda watching avergli rispettare vivi e tutti diamo cerchio travaglio per tutto il locale con tutto quanto che rispettare scusate siamo un po' che incasinati ma siamo sempre operativi ma io sempre tutto qui e teniamo con tutto quanto 19 99 granghi bru, granghi porro ma tu non andiamo a tutto quanto, sali sopra sali sopra vieni vivi, vieni, vieni, guardate di mare, vieni, guardate di mare, guardate di mare, mazza col, gambe di rossi ma io, ma di che c'è, spettaro, ma io teniamo proprio tutti noi, aspettiamo in tanti ragazzi pure con il battente sempre supera un bacio forte, la roba in unico, vai, fate questa parola vieni, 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 vieni vieni, vieni